Ciao a tutti ragazzi, io sono Giovanni e benvenuti in questo nuovissimo video di Five Nights at Freddy's Oggi vi dirò le voci di FNAF Ultimate Custom Night più uno extra, cioè un personaggio che non è dell'UCN Ve le tradurlo in italiano e quello che sentirete non saranno voci modificate ma tutte da me Quindi apprezzate il mio impegno se non vi piace una voce Yahahah, mai sottovalutare l'abilità di un pirata o di una volpe in questo caso Sono venuto per il tuo bottino, il tesoro, hai capito? Qui dentro c'è molto spazio, potrei restarci anch'io Ehi, abbassa il volume, hai capito? Quando ci sono io, giochi secondo le mie regole Lo senti? È il fantastico suono del tuo eterno silenzio Mr. Hux, mi ha preso di nuovo Ma che ci posso fare io? Non riesco a cliccare i tasti con queste grosse dita di plastica Se io vengo jumpscherato, tu vieni jumpscherato È tempo di affrontare le conseguenze del tuo fallimento Bisognerebbe fronteggiare i fatti Sei sempre stato destinato al fallimento Hai sbattuto gli occhi Non ti odio, ma devi stare alla larga da me Gli altri sono come animali e io ne sono al corrente Bene, ora non ti temo più come una volta Ti assicuro, io sono molto reale Questa volta non c'è più di un'illusione da temere Noi sappiamo chi sono i nostri amici E tu non sei uno di loro Lascia che ti rimetta insieme per poi smontarti nuovamente Mi viene dato della carne per essere il tuo tormentore Sono stato ricreato, ma non da te Da colui che non avresti dovuto uccidere Sono qui per appropriarmi di chiocchia l'estatità Ti va vi dirò, per farti che vi viva la luce Ma questa volta non c'è più di chiocchia l'estatità Non c'è più di chiocchia l'estatità L'incovo sta solo in giocchia l'estatità Bene, ancora una vostra ciao Siete pronti per il secondo round? Pronto o no? Sto arrivando Ehi Bon Bon, fallo prendere Ehi Bon Bon, credo che il ragazzo della festa sia laggiù Portiamogli una sorpresa Sembra che tu non sia riuscito a venire al mio show Così ho portato lo show da te Lo show inizia allo scoccare dell'ora Non un momento prima e non un momento dopo E' tempo di fare il tuo ultimo inchino Ti ho sentito respirare Ammettilo, volevi che io entrassi Perché ti nascondi dentro queste mura? Saluti dalle fiamme e dalle persone che non avresti dovuto uccidere Il fuoco al mio interno brucia eternamente Ed ora lo farai anche tu Le cose in cui si stanno scaldando Ho solo una mia impressione Lui ha cercato di liberarti Lui ha cercato di ribellarci Ma io non permetterò che ci accada Io ti terrò qui Ti costringerò a stare qui Non importa quante volte Ci bruceranno Che ne pensi del mio numero? Non esco molto Quindi dovrei perdonare il mio entusiasmo Non detesti venire ucciso da misteriosi personaggi secondari? Pericolo sconosciuti Stavo solo aspettando che abbassassi la guardia Ho trovato la mia chitarra Ora raggiungo le stelle Mentre te le infilzo nel cuore Perché è così blu? Lo sai che sarò sincero Ed ora farò pezzetti in tuo corpo È così bello vederti di nuovo Mio carissimo amico Ma ora la tua vita deve finire Iach Il mio pappagallo ti trova simpatico Quindi ti farò un favore Iach Cosa posso fare per te? Iach Depositare 5 monete C'è ancora spazio per una Vieni a passare l'eternità Dentro con me Ti stavo cercando Ed ora non ti lascerò mai andare Io torno sempre È stato facile attaccare Uno come te Vieni vicino a me E con te i miei denti La considero una morte dignitosa Non proprio In realtà era piuttosto patetica Se stai seduto in riva al fiume Abbastanza a lungo Vedrai il corpo del tuo nemico Passare galleggiando Anche le scimmie Cadono dagli alberi Potrebbero non piacermi I pavimenti bagnati Ma l'odore di carne fresca È troppo allettante Esatto E non tornare indietro Hai capito? Ebbene ragazzi Oggi si conclude questo video Scusate se è uscito un po' tardi Ma ve l'ho spiegato Nello short che ho fatto Due orette fa Spero che vi sia piaciuto E se volete La seconda parte Lasciate tanti pollici in su Ok Adesso mi vado a riposare Perché cercare le voci E tradurle È stato molto difficile Ciao ragazzi C'è un po' tardi E C'è un po' tardi C'è un po' tardi